Una persona è stata soccorsa questo pomeriggio dal personale medico-infermieristico per le ferite che ha riportato a seguito di un infortunio sul lavoro che si è verificato negli spazi di un'attività produttiva di Lauzacco in comune di Pavia di Udine. Per causa in corso di accertamento da parte delle forze dell'ordine, la persona è caduta da un'altezza di circa 1,5 metri. La Sores ha inviato sul posto l'ambulanza proveniente da Palmanova e lei di soccorso. La persona è stata poi presa in carico dal personale medico-infermieristico e trasportata in ambulanza in codice giallo all'ospedale di Udine, dove si trova tuttora ricoverata. Non sarebbe in pericolo di vita. Un uomo è stato soccorso questa mattina dal personale sanitario per le ferite che ha riportato a seguito di un incidente stradale che si è verificato lungo la grande viabilità triestina a San Dordigo della Valle. Per causa in corso di accertamento da parte della Polstrada, l'uomo ha perso il controllo della moto che stava conducendo ed è finito rovinosamente a terra. È stato preso in carico dall'equipaggio dell'ambulanza che l'ha trasportato in codice giallo all'ospedale di Catinara, dove si trova ricoverato. Restiamo in tema spostandoci a Pordenone, dove una persona è stata soccorsa nel pomeriggio dal personale sanitario per le ferite che ha riportato a seguito di un sinistro che si è verificato a Pordenone lungo via Nuova di Corba. Per causa in corso di accertamento da parte dei carabinieri sul posto per i rilievi di legge, ha perso il controllo della propria vettura che stava conducendo ed è finito fuori strada. Preso in carico dal personale sanitario, è stato trasportato con l'ambulanza all'ospedale di Pordenone con ferite non gravi. Ci spostiamo a Gorizia, un messaggio di pace, approvata in Consiglio la mozione contro l'antisemitismo, la videodichiarazione che ci è giunta da parte del sindaco Rodolfo Ziberna. In Consiglio Comunale ieri, su iniziativa del sottoscritto e di tutti i gruppi di maggioranza, ai quali si è aggiunta anche l'Unione Slovena, la Slovenska Skupnost, abbiamo approvato, nel senso che l'ho fatto mia, una mozione che ha lo scopo di tenere davvero alta l'asticella per frenare e arginare tutte quelle azioni, quegli episodi di antisemitismo che stanno sconvolgendo davvero da alcuni mesi tutto il Paese. Il prossimo passaggio sarà quello per il quale il percorso dovrà essere avviato dell'attribuzione, il riconoscimento della cittadinanza onoraria anche all'unione delle comunità israeliane che sono presenti in Italia e ovviamente anche a Gorizia. Spiace, non meraviglia, ma spiace che, eccezione fatta per la Slovenska Skupnost, altri consiglieri o altre liste della minoranza non abbiano ritenuto di sottoscrivere questa mozione, magari anche emendarla per migliorarla. E questa è una dimostrazione ulteriore di quanto sia necessario adottare queste misure. Peraltro i contenuti sostanzialmente analoghi erano già stati fatti propri dal governo italiano, dal Parlamento, dal Consiglio d'Europa e dal Parlamento europeo. Grazie per la visione all'ascolto, chiudiamo qui questa edizione live, ulteriori news come sempre sul nostro sito friulitv.net, non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata.